Sì, ciao, siete tutti su Washington Boulevard? Ho rientro un'auto per voi e ho una tigra flat. Potete aiutarti con questo? Un ruota bucata. Non ci posso credere. Un pezzo di questo entrato. Qualcuno mi sta mandando la spiga. Ti giuro, non ci posso credere. Un pezzo di legno dentro la ruota. Sta arrivando con una macchina, mi fanno il cambio di macchina. Non ci posso credere. Mandiamo giù anche questa, via. Here we go, l'avventura continua ragazzi. What the fuck? Questo è 12. Che cacchio è questo, no? Andiamo. Ma hai avuto una Ford. Mi sembra abbastanza comoda. Mi sembra abbastanza comoda. Wow. Ok, noi andiamo, ci vediamo dopo. Guardate cosa ho trovato ragazzi. Un pandoro. Banducco. Da quant'è che non manco un pandoro. Oh ma... Yeah. E' un pandoro piccolino però è sempre un pandoro. Me lo mangio. Fammi spiegare dove stiamo andando. Stiamo andando in un posto al West... Un hotel qua vicino a Westlake. Deve fare una cosa di Natale per i bambini. Quindi sono proprio curiosi di vedere come funziona. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Dal fuoco della California alla neve finta. ... What? Oh, around the sun we all go Yes, we do Oh, love is brown and blue high Together we fly through the storm Che belle cose che mettono su per Natale, per i bambini chiaramente. Questo è il full season a Westlake Village, troppo carino. Bravi! Allora andiamo a casa. Ciao! Stanton è venuto in giro! State prendendo in giro mamma? Ci ho provato da quando la conosco, ma non ci casca. Grazie! Ok, grazie per avermelo fatto sapere Leila. Ok, quindi ora voglio mettere queste luci sul giardino davanti. Andiamo? Grazie! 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 Ah ridotti! Noi! Non posso stare. Vabbè! Perché? Allora hai trottato i miei capelli ragazzi, troppo lunghi. I'm out!